Buongiorno ragazzi, finalmente siamo arrivati al campionato europeo over 40. 144 partecipanti, gara piena e c'erano addirittura 18 riserve. La pista l'avete vista in un video precedente e vi metto un link in alto a destra perché sono venuto qua a fare dei test per questa pista e ragazzi ho due novità molto importanti. La prima ragazzi è che già dalle operazioni di impacchettamento a casa sto sinceramente rivalutando molto il discorso del monogomma, perché a livello di logistica ragazzi toglie veramente tantissime complicazioni. Questo viaggio ragazzi è surreale, non è un viaggio come gli altri. In questo momento stiamo facendo una sosta all'autogrill e ogni volta che guardo la mia macchina mi accorgo che ragazzi è vuota. Cioè io soltanto in baoliera sono riuscito a mettere tutto. Come vedete nei sedili posteriori c'è praticamente soltanto cose della bimba, giocattoli eccetera eccetera. Questa è una cosa che sono riuscito a fare solo e soltanto grazie al regime di monogomma e ragazzi può sembrare strano ma addirittura si poteva fare la trasferta in 2 piloti, chiaramente senza la famiglia, quindi risparmio di costi e oltretutto quando c'è le gomme con regime libero alla fine ci si trova a portare scatole di gomme senza poi in realtà mai o quasi mai avere quella giusta. E oltretutto evita il fatto che se in una determinata pista, in una determinata condizione va una gomma super particolare che ha soltanto un brand, magari i piloti ufficiali degli altri brand non possano avere e quindi si giocano la gara. Ci sono tantissimi aspetti, li approfondirò magari in un altro video perché credo che ci sia bisogno di fare questo tipo di approfondimenti e sinceramente ripeto lo sto rivalutando molto. Come è organizzato qua? Praticamente ci hanno dato una scatola. Che è la scatola dei piloti, come vedete è sigillata e praticamente all'interno che cosa troviamo? Vediamo. Quindi cosa abbiamo? Abbiamo i 3 treni di gomme funzionati, vedete, con il proprio nome e questi li abbiamo presi ad un prezzo calmierato di 33 euro ragazzi, quindi c'è anche questo vantaggio. Abbiamo 3 portagomme fantastici e abbiamo i pass della gara che credo vadano montati. Lavoro per Sara, fa un saluto a tutti gli iscritti. Ciao! E poi abbiamo tutte le documentazioni della pista, il regolamento e quant'altro. E questa ragazzi è la prima novità. Volevo farvi vedere appunto come era organizzato. Si può prendere un quarto set di gomme in seguito e nelle prove libere si può usare le gomme che vogliamo. Quindi anche per quelli che dicevano no ma che me ne faccio poi delle gomme eccetera, né in questo sistema di gara nelle prove libere si può usare qualunque tipo di gomma possibile. Qual è l'altra novità? Vi faccio vedere anche l'altra novità. A bordo della mia macchina ragazzi c'è il nuovissimo motore Gimar Mars Next, questo è il suo nome. Vi faccio vedere a livello estetico la testa, per tutto il resto sappiate che verrà fuori un video apposito per questo motore. Come si svolge la gara? Solo 3 giorni ragazzi, fantastico questo campionato europeo. Stamani abbiamo 3 match libere da 5 minuti, ecco il Berry Bomber. 3 match liberi a 5 minuti, oggi pomeriggio 2 di reseeding, da dove sarà obbligatorio utilizzare le gomme fornite dall'organizzazione, quindi le spec tires, e domani qualifiche e qualche fase finale, e la domenica tutte le fasi finali. Cosa stiamo facendo subito pronti via? Stiamo marcando i set di gomme. Perché ragazzi? Perché sarà importante capire
quanta usura hanno le gomme, cercare di fare un'analisi su che cosa fanno via via che si consumano, in modo da poter poi fare la strategia per le fasi lunghe. Ovviamente ragazzi va scritta anche la posizione della gomma, e per questa gara qua bilanceremo anche le gomme, perché chiaramente tutti i piccoli vantaggi si possono ottenere, visto che abbiamo tutti la stessa gomma, vanno sfruttati e quindi le bilanceremo. Bene ragazzi, giornata di reseeding terminata. Oggi abbiamo fatto 3 prove da 5 minuti e 2 valide per il reseeding da 7 minuti. Mi trovo in posizione 2, ma ho fatto una strategia abbastanza studiata, perché chiaramente in questa gara abbiamo soltanto 4 treni di gomme disponibili, e dai test fatti ci siamo accorti che le gomme iniziano ad andare bene dopo il 6° minuto. Quindi che cosa ho fatto? Ho utilizzato queste manche, sia le libere che quelle di reseeding, per portare le gomme tutte più vicine possibile ai 6 minuti. Quindi sono partito praticamente per le 2 di reseeding e per l'ultima controllata sempre con gomma nuova. Quindi nell'ultima manche sono arrivato nei 3 giri consecutivi a 4 decimi dal primo, e quindi sono contento. Ma ragazzi, l'ultimo giro è stato 37,6, record di questa manifestazione con il monogomma. Onestamente non so quanto abbiano girato mai, quale sia il record della pista qua, però chiaramente non è paragonabile, perché ovviamente noi stiamo girando in regime di monogomma. Quindi cosa facciamo ora? Andiamo a fare la presentazione dei piloti e poi banchetto. Buongiorno a tutti da Fuxtala, oggi è sabato e oggi sarà giornata di qualifiche. Per questo europeo over 40 ci saranno soltanto 4 qualifiche, quindi non 5 come all'europeo A, e ne terranno buone le 2 migliori. Ieri vi ricordo che ho fatto il 2° posto, questo Martin Fort Muller va veramente forte, ci sarà da lottare, ma insomma abbiamo buone chance, perché ragazzi il best lap è il nostro, ragazzi, con 37,6 fatto all'ultimo giro dell'ultima prova controllata. Quindi dai, vediamo come andrà. Q1, Q2, Q3, Q4 e poi via alle fasi finali. Q1 terminata ragazzi, e purtroppo ho fatto 2 errori, ciò nonostante sono riuscito lo stesso a fare il 2° tempo, e niente, Martin come sempre va forte, però 2 errori si pagano cari. Quindi vediamo nella Q2 che cosa succederà. Per il momento va bene, perché senza i 2 errori avremmo fatto la TQ con 4 secondi di vantaggio rispetto a lui, quindi va bene così. Lui non ha sbagliato, però va bene così. Q2 terminata ragazzi, questa volta ottima manche, abbiamo fatto 5,10, però ancora una volta Martin è arrivato davanti a noi di, pensate, soltanto 3 decimi e mezzo. 3 decimi e mezzo ragazzi. Comunque va bene, siamo veloci, macchina va bene, stiamo ancora facendo qualche piccola modifica e vediamo per la Q3. Q3 terminata ragazzi, questa volta l'ho completamente buttata via. Avevamo i differenziali molto più duri, abbiamo indurito sensibilmente gli oli dei differenziali e niente, ho fatto veramente tantissimi errori. La macchina va guidata in modo completamente diverso e io non l'ho saputo interpretare e ho fatto tanti errori ragazzi.
Q4 terminata, questa volta ragazzi ancora secondi, e abbiamo fatto secondi per, pensate, meno di un decimo, e nonostante io avessi fatto un errore al giro 1 molto lungo che ho fatto 43. Purtroppo ragazzi oggi va così, sembra una giornata stregata. Abbiamo ancora modificato la macchina, però l'errore che ho fatto è stata, credetemi, veramente sfortuna, perché praticamente nel doppio singolo, subito dopo il doppio salto sulla moquette c'è un piccolo scalino. Di solito ci si va sempre, si atterra sempre prima dello scalino oppure dopo, se proprio lo fai fortissimo. In quel giro ero uscito un po' male dal curvone di moquette precedente e ragazzi sono atterrato esattamente sullo scalino e ho cappottato al giro 1. Il passo di gara c'è, siamo abbastanza soddisfatti. Vediamo domani che cosa accade nelle semifinali. E niente, adesso la cosa che non vi ho detto è che io per questa gara sono anche team manager dell'Italia, quindi dovrò fare la riunione dei team manager con tutti gli altri team manager delle altre nazioni, quindi ho anche questa incombenza a questa gara e vi porterò con me a una di queste riunioni per farvi vedere che cosa succede. Buongiorno a tutti ragazzi, oggi è domenica, giorno di finali. E cosa voglio fare? Noi abbiamo la semifinale, le prove dei semifinalisti intorno alle 1, quindi abbiamo tempo. E cosa voglio fare? Voglio portarvi a fare un giro dell'impianto. Allora, intanto per cominciare vi faccio notare che dietro di me ci sono dei segni arancioni ragazzi, tutte frecce che portano esattamente alle tribune. E perché questo? Perché pensate, l'organizzazione ha fatto intervenire dei visitatori che verranno a vedere la gara e quindi verranno a vedere il mondo del RC con dei pass particolari. E ragazzi, fantastico, fantastico. Adesso vi porto a vedere un po' come è strutturato l'impianto. Non sembra neanche minimamente paragonabile a quello dei test, hanno trasformato tutto. Guardate, qui abbiamo l'area box ragazzi, guardate, con gazebi ovviamente al coperto. Abbiamo visto famiglie super organizzate con piastre e fornelli. Questo è il chiosco delle birre, qua si può prendere birra e Bresel. Qua abbiamo invece lo spazio delle interviste che fa appunto Race Cave e con tutti gli sponsor, il pannello. Qua abbiamo il pannello dei tempi. Questo è un deposito. Qua abbiamo la zona warm up e il palco di guida. E qua c'è la pista. Guardate le tribune come sono già piene alle 10 di mattina ragazzi. Maxi schermo. E poi torniamo indietro verso la zona ristoro. Qui abbiamo il deposito, perché qua tutte le bevute sono rigorosamente in vetro ragazzi, in vetro. Siamo da qua e vi porto a vedere la zona ristoro. Guardate, qua abbiamo vari tavolini dove gustarsi una birra. Qua abbiamo altri tavoli e qua abbiamo la zona ristoro ragazzi, guardate che bella. Qui abbiamo i gruppi di visitatori di cui vi parlavo e vari tavoli per pranzare, cenare. Qui abbiamo il gruppo degli italiani. Un salutino. Ciao Fabri, colazione del campione.
Guardiamo la colazione del campione. Bresel e birra. Là abbiamo l'area dove facciamo i team manager meeting area, vedete? E l'avete già vista ieri perché vi ho portato esattamente là. E qui ragazzi abbiamo l'accettazione e la spiegazione ai ragazzi di che cos'è il mondo RC praticamente. Questo sarebbe il palco, perché questa ragazzi è una pista da 1 a 10 normalmente, 1 a 10 off-road. Credo che abbiano fatto un lavoro davvero impagabile, e adesso vi porto a vedere anche il mio box, la mia postazione, dove siamo. Adesso noi siamo molto vicini qua. Eccoci qua, questo è il mio box. Infatti vedete che c'è la mia macchina. Bene ragazzi, ora vi saluto perché mi devo mettere a lavorare appunto sulla macchina per prepararla per le semifinali, e chiaramente vi tengo super aggiornatissimi. So ein bisschen heile so überlegen, dass du einfach deinen Platz einigermaßen gut halten kannst, so dass du diesen Zug, das da vorne abgeht, dass du da mitkommst. Das ist das Wichtige überhaupt, dass du nicht immer einfach zu Besuch reinkommst, so wie der einige jetzt bei liebe Zuschauer, sondern dass du diesen Zug bekommst. Dass du jeden Abschluss von 1, 2, 3, 4, dass das Ding wegläuft. 9. Ganz hinten vom 9. Platz, Leo auf dem Schul. Das ist so ein wirklicher guter Schokoladenkiste. Das wollen wir sehen. Richtig geil. Und wahnsinnig gute Startschritte in den Stadion. Das ist schon schön. Und 1, 2, 3, 4, 5. Die ersten 6 sind ja Aufsteiger. Dann wissen wir, Top 6 steigen auf. 7 ist der letzte Aufsteiger. Macho, immer ärgerlich, wenn du so früh ankommst, aber wenn du jetzt einen Fehler machst, ist es nicht so schlimm. Semifinale finita ragazzi, siamo passati con il brivido. Purtroppo dopo un cappottamento, battuta troppo bassa, abbiamo avuto una spenta. E niente, purtroppo partirò in finale con il numero 7 addirittura, perché io ero alla semifinale B, quindi già ho fatto i calcoli. La partenza era stata anche abbastanza buona, purtroppo avevamo scelto delle gomme un po' troppo nuove, quindi sapevamo che dovevamo aspettare un po' prima di farle funzionare. Poi ho commesso anche un erroretto che mi ha compromesso, che mi ha fatto andare in seconda posizione, ma era abbastanza tranquillo perché sapevo che dopo la metà gara avrei potuto forzare molto di più. E oltretutto ragazzi, gli ultimi giri della semifinale la macchina faceva paura, giravamo praticamente tutti giri in 37, quindi bene, speriamo, sarà durissima perché Martin l'austriaco va veramente forte, ma vediamo cosa accade.
Finale terminata ragazzi, che finale, che finale. Purtroppo con un po' di rammarico. Come avevo previsto sono partito settima posizione. All'inizio ho fatto veramente casino a districarmi dai piloti che mi precedevano, però la macchina andava veramente forte. Anzi, voglio ringraziare tantissimo tutti quelli che a questa gara mi hanno dato una mano, il Verri prima di tutti, la Sara e ovviamente anche chi mi ha supportato da casa. E voglio poi che cosa è successo? Dopo la partenza abbiamo fatto un po' di confusione perché ovviamente avevamo da recuperare. Purtroppo quando sono riuscito a portarmi in seconda posizione avevo a circa 30 secondi di distanza la prima, quindi ho detto vabbè, mi metto là, ho cercato di tirare il più possibile e alla fine ragazzi l'avevo ripreso e purtroppo è successo un episodio veramente veramente brutto. Mentre stavo facendo un salto c'era un recupero fuori posizione e io l'ho colpito involontariamente e lui siccome si è arrabbiato ha preso la mia macchina e l'ha sbattuta per terra fortissimo. Io sono scene che non ho mai visto, anche perché sinceramente mi stavo giocando la gara, avevo davanti il primo, quindi eravamo proprio appiccicati e niente, questo qua ha deciso di farmi perdere la gara. Ovviamente poi io ero arrabbiato perché oltre a quell'errore ci hanno messo anche un altro esattamente il giro successivo praticamente e niente, non c'è stato più versi di andare a prenderlo nuovamente, anche perché chiaramente il distacco era troppo evidente, non riuscivo più a prendere, quindi un po' di rammarico, peccato. La macchina era veramente veloce, abbiamo fatto 37,1 in finale, quindi dai, purtroppo ripeto c'è questa brutta storia che ha condizionato un po' la mia gara e sinceramente non mi era mai capitato, però veramente non riesco quasi a trovare le parole perché non so che cosa dire. Mi ero fatto veramente un tappo incredibile per fare quella grande rimonta e alla fine è andata così. E vabbè, adesso aspettiamo le premiazioni e poi torniamo a casa. Fabrizio Peghessi! Oh,